Bene, allora adesso dopo aver visto il discorso per quanto riguarda questa introduzione alle tre fasi, che comunque avevamo già visto in Luna Rossa e Miranda Gray, vi leggo i nomi, ecco, anche se alcune le ho già trattate comunque sia per video che per quanto riguarda la community, come ho detto ve le leggo perché ce ne sono alcune nuove, ecco, nel senso che non avevo mai sentito neanch'io, quindi è davvero molto interessante e poi comunque fa bene, ecco, sentire, risentire i nomi e risentire le caratteristiche, perché così almeno, ecco, una persona che non abbia mai letto niente, che non abbia mai visto niente, già avendo uno schemino di questo tipo, può già mettersi un po' in testa questi concetti, che sono assolutamente importantissimi. La dea è conosciuta con molti nomi presso le più diverse civiltà, vediamoli brevemente. Adesso vi leggo tutti i nomi interessanti. Abeona, dea romana delle partenze degli addii, H. Laurenzia, dea etrusca moglie di Fausto, lo pastore del re nutritore, allattò Romolo e Remolo, la festa in suo onore a Roma erano detto la Rentaglia. Aditi, dea indiana che ha generato i pianeti e le stelle, viene venerata come madre dello spazio. Adrastei, altro nome della necessità, imperante su tutto l'universo, e madre di Crono, padre di Zeus. Afrodite, nome greco di Venere, dea dell'amore e del piacere. Angerbode o Angerbode. Nella mitologia nordica, dea femminile gigantesca, moglie di Loki e madre di mostri, fra i quali il lupo Fenrir. Angerona, dea romana del silenzio. Angizia, dea italica dei serpenti, venerata dagli abitanti delle rive del lago Fucino. Angizia l'abbiamo vista citata più di una volta, avevo fatto il collegamento ad esempio con l'Indù Manasa, che sono tutte quelle visioni di dee, o anche ad esempio per Medusa, ecco, soprattutto la primigenia immagine di Medusa, sono tutte quelle immagini legate al serpente, comunque al discorso del veleno e della guarigione. Annapurna, dea indù del raccolto e del cibo. Arianrhod, dea della luna e del destino. Artemide, nome greco di Diana, dea della caccia, della luna e della notte. Arundati, dea indiana del matrimonio. Astarte, dea dei fenici, analoga a Venere. Astrea Odiche, figlia di Zeus e di Temi, volle discendere sulla terra per vivere con gli uomini, ma le loro malvagità la costrinsero a far ritorno al cielo. Viene ritenuta la dea della giustizia. Atena, figlia di Zeus e di Meti, è considerata nella mitologia greca, oltre che la dea guerriera, anche la dea della ragione, delle arti, della letteratura e della filosofia. La mitologia latina la identifica con Minerva, che presiedeva l'attività intellettuale. Atena l'avevamo vista anche per quanto riguarda il discorso degli arcani, e per quanto riguarda il discorso della strategia, della verità sapienziale. Cioè no, del discorso dell'intelletto, ecco, che doma la forza, che doma la brutalità. Atropo, una delle Parche, recide lo stamme della vita, tagliando il filo del destino ad ogni uomo. Aurora, in greco Eos. Dea della luce, sorella del sole che precede ogni mattina per portare agli uomini la luce. Badb, antica dea celtica simboleggiata dalla cornacchia, in questa forma appare durante le battaglie, con Mace e Nemain, forma la triade chiamata Morrigan, simbolo di morte e rinascita. Poi l'avevamo vista nella videolettura dedicata anche al folklore, alla nera. Bast, dea egizia del corpo di donna e della testa di gatta, presiede la fertilità. Belisama, dea celtica assimilabile a Minerva. Blodeuved, dea celtica nata dai fiori, Gyphes, dea celtica della natura, nel suo aspetto di gufo protegge il mondo naturale. Ecco, per esempio, io questa qui non la conoscevo, Gyphes, andrò a cercare un po' meglio sulle fonti, vediamo se riesco a inquadrarvela. Ecco, questa non la conoscevo, andrò un po' a cercare bene per questo discorso che sia connesso al gufo. È molto interessante. Bertha, dea germanica che tesse le fila del destino degli uomini e protettrice delle case e della famiglia. Benzai Ten, dea giapponese del matrimonio, del benessere, delle lettere e della musica. Biliku, dea indiana della creazione, simboleggiata dal ragno. Brigit, dea scozzese della cultura, dell'ispirazione e della guarigione. Ha un triplice aspetto, dea della poesia, ispirava i bardi, dea della lavorazione dei metalli, insegnava agli uomini a divenire fabbri, dea della guarigione, proteggeva e aiutava chi si occupava di medicina. Briganzia, antica dea italica del mondo rurale, della fertilità, dei raccolti e dei corsi d'acqua. Bubona, dea celtica della fertilità. Kerriwen, la dea del calderone della saggezza, simbolo della natura. Cereri, dea latina della vegetazione e delle diade. Cibele, dea mediterranea della terra. Danu, dea irlandese, madre di tutti gli dei, dea della fertilità e della nascita, venerata anche come suprema fonte di conoscenza.